E così noi parliamo di imparare a capire il tempo di Dio. So we talked about how to understand the time of God. Andiamo nel Vecchio Testamento, Let's go to the New Testament. Ecclesiaste 3. Ecclesiastes 3. Vediamo questa. Is that the Old Testament? Ecclesiaste 3. Vediamo qua, la Bibbia dice così: c'è un tempo fissato da Dio per ogni cosa. There's a time made for God. There's a time for everything. Per capire meglio il tempo che Dio ha stabilito nella nostra vita, To understand what God has made in our life, dobbiamo andare a scoprire come Dio fa in modo da realizzare questa cosa. we have to go how God has made these things. E in Ecclesiaste 3 noi vediamo qua che c'è per ogni cosa c'è un tempo fissato da Dio. In Ecclesiastes 3, there's everything made for God. E se noi non capiamo questa, And if we don't understand this, non arriveremo mai a avere lo scopo, a realizzare la grazia di Dio nella nostra vita. we cannot get to that point to realize our goal for God. Perché Dio sta operando per ognuno di noi. Because God is working for every one of us. Dobbiamo sempre ricordarci come Dio potrà realizzare tutte le cose che noi abbiamo chiesto a Lui. We have to understand how God has realized, made everything for us. E quando tu stai cercando Dio, And when you're looking for God, quando tu vai avanti con Dio, when you go forward with God, ricordati che Dio ha un piano per te. remember that God has a plan for you. E per realizzare questo piano nella tua vita, And for you to know this in your life, c'è un tempo che sta passando. there is a time that will pass by. E in questo tempo tu devi prepararti a capire la volontà di Dio. And in this time, you have to prepare to understand the will of God. E così nel versetto 1 di Ecclesiaste 3, la Bibbia dice così: per ogni cosa c'è la sua stagione e c'è tempo per ogni cosa sotto il cielo. Amen. In questo versetto In this verse, noi dobbiamo vedere qua che Dio, creatore di ogni cosa, what God has made for everything. ha detto che per ogni cosa c'è la sua stagione. He said in everything there is a time. Come io avevo già parlato delle 4 stagioni che noi passiamo in questa vita, qua in Europa, Just that the time we're passing through in this place, in this country, in Europe, c'è la primavera, c'è l'estate, there is a winter, there is spring, abbiamo l'autunno e abbiamo l'inverno. there is autumn, there is a event. Vuol dire che ogni stagione viene con i suoi eventi. Every season comes with its own things. A tante persone piace l'estate perché vanno al mare. A lot of people like summer because they go to beach. All'inverno le persone non piacciono perché rimangono a casa. And in winter, people like staying at home because it's Ma cold. dobbiamo sapere che per ogni cosa che Dio ha stabilito c'è la sua stagione. But we have to understand that everything God made, there is a season. C'è una stagione di gioire, There is a season for happiness. c'è una stagione di piangere, There's a season to cry. c'è una stagione che tu non capirai più che cosa sta accadendo nella tua vita. There's a season you don't even understand what is going on in your Ne life. sono delle stagioni che sono chiamati a passare. But there's a season that comes to pass. Non viviamo mai in Europa qua l'estate che rimane tutto l'anno, no. We can't stay in this country for all throughout the year. E quando arriva una stagione dobbiamo ricordarci che questa stagione passerà. When it comes to a season, we remember that this season will pass. E per ogni stagione dobbiamo imparare a godere pienamente questa stagione. And for every season, we need to enjoy it at when it comes. Perché se noi non manchiamo il tempo che Dio ha stabilito per noi, Because when you miss that time that God has made for you, noi mancheremo lo scopo della nostra vita. you miss the idea of your life. E così Dio stamattina vuole aiutarci a capire meglio la stagione che noi stiamo passando. So like that, God wants to make you to understand the season when you're passing Quale through. tempo tu stai passando come popolo? Which of the season are you passing through as a people Quale of God? tempo tu stai passando come chiesa? Which of the season are you passing through as a church? Quale tempo tu stai passando come città di Siracusa? Which season are you passing as a citizen of Syracuse? Ogni cosa sta passando un evento nella sua vita. Everything has a time.
Ci sono le persone che stanno godendo le benedizioni di Dio. There are people that are joy in the blessings of Ma ci God. sono altre persone che stanno dicendo, ma Signore, è come se tu mi hai dimenticato. While some are complaining, God is like, you've forgotten about me. Come abbiamo letto stamattina, è come se c'è una tempesta che tu non riesci a gestire. Like as we said this morning, it's like a tempest that we don't know how to make it. Ma ricordati, But remember, tu hai un Dio onnipotente. you have God Almighty. Amen. Amen. Lui prenderà cura della tua vita. He will take care of your life, Anche se tu non lo vedi subito, even when you don't see it. Lui prenderà cura della tua vita. He will take care of your life. Lui sistemerà ogni cosa per He te will fix everything for you, e Lui provvederà per la tua vita. and He will see everything for you. Questa è la cosa più importante per te. This is a very important thing for you. È una cosa che Dio realizzerà nella tua vita. It's something that God will realize in your È life. una cosa che Dio ha stabilito per te. It's something that God has stable for you. E così, se tu vivi un tempo difficile, If you are passing through a difficult time, ma come tu riuscirai a capire il linguaggio di Dio in questo tempo? how do you understand the language of God? Perché tante persone non riescono a capire il messaggio che Dio vuole parlare con loro. Because many people does not understand the message God wants to tell them. Allora, andiamo nel Vecchio Testamento. Noi leggeremo una realtà di un tribù. Let's go to Old Testament and let's see the real truth of it. Fra i tribù di Israele c'era un tribù There's a tribe that is called the Israelite tribe, che loro hanno trovato grazia davanti a Dio. that they find blessings in presence of God. Andiamo nel primo Croniche, Vecchio Let's go to Testamento. First Chronicle, Dopo i re abbiamo Croniche. Primo Croniche 12. Prime Croniche 12. Leggeremo il versetto 23 e leggeremo anche il versetto 32. First Chronicle 12, verse 23. Sì, Verse 23. perché di qua noi possiamo capire come Dio opera nella vita dei suoi figli. Like this, we will understand how God operates in Allora, children. il versetto 23 di primo Croniche 12 dice così: questo è il numero dei capi armati per la guerra che si recarono da Davide a Ebron e per trasferire a lui il regno di Saul secondo la parola dell'Eterno. Versetto 32. Dei figli di Isaccar che avevano intendimento dei tempi e sapevano quindi ciò che Israele dovevano fare, 200 capi e tutti i loro fratelli ai loro ordini. Noi vediamo qua We can see in this place, questa tribù di Israele this tribe of Israel, che non sono conosciuto questa tribù. they never knew about this tribe. Non è conosciuto perché parlare di tribù di Issachar è un tribù nascosto che Dio non ha rivelato tante cose su questa tribù. Talking about this tribe of Issachar, where the tribe that God has hidden, many people did not know about. Fra i tribù che noi conosciamo i tribù di Giuda, dove è venuto Gesù. We know the Jude tribes where Jesus came from. Ma la Bibbia rivela una cosa nella vita di Davide, che lui almeno ha avuto un aiuto divino da Dio. But God revealed something in David's life that gave him help. Lui era una persona scelta da Dio. He was a person chosen for God. Una persona che Dio ha messo in soluzione su di lui. He was someone that God has put the solution. E Dio ha profetizzato nella sua vita che lui regnerà. And God prophesied in his life that it will come to pass. Perché quando Dio ti ha scelto, When God will choose you, quando tu sei venuto a Cristo, when you come to Christ, ricordati che Dio ha cambiato il tuo cuore. remember that God will change your heart. E quando lo Spirito Santo è venuto da te, ti ha portato un'unzione nel tuo cuore. When the Spirit of God will come to your heart, E l'unzione di Dio ti guiderà sempre. the will of God will drive you always. E questa unzione guiderà la tua vita e il tuo futuro. And this Spirit of God will drive your life to future. Questa è la cosa più importante per te, This is very important for you, per la tua vita. for your life, L'unzione di Dio guidare la tua vita. the will of God in your life. E così Davide aveva avuto questa compito.
So David has this assignment. Dio aveva messo il suo spirito sopra di lui God has put his spirit upon him per guidare la sua vita. to drive the spirit of, E Dio l'aveva stabilito, and God already stable, ma lui passava un tempo difficile. but he was going through a difficult Non time. arrivava più a capire Dio nella sua vita. He never understand God in his life. E così, la Bibbia dice così, And the Bible says so. Davide è andato a collaborare, David went to collaborate, a fare un patto con un'altra tribù, to make an agreement with another tribe, affinché lui possa regnare su tutte le tribù di Israele. till he can command all the tribes of Israel. E fra i 12 tribù c'era la tribù di Issachar. There was, in these 12 tribes, there were the tribes of Issachar. La Bibbia dice così che loro avevano una specificazione nella loro vita. They were having a special things in their life. Loro potevano capire i tempi They understand the time, e potevano sapere che cosa si poteva fare in questo tempo. and they know what to do with that time. Oh popolo di Dio, Oh, people of God, se noi non arriviamo a capire il tempo di Dio nelle prove, if you don't understand the time in your life, noi ci sbaglieremo per il nostro futuro. you cannot get to your future, Perché Dio ha bisogno di operare nella nostra vita. because God needs to operate in your life. Dio ha bisogno di manifestare la sua grazia nella nostra vita. God needs to manifest in your life. Ma noi dobbiamo imparare a seguire questa via giusta. We need to follow this way of God, Perché di qua noi vediamo che questa tribù Issachar because we can see in this tribe of Issachar, non era tribù conosciuta da tutti, they were not known by everyone. ma era una tribù They were bad quando tribes. Dio aveva fatto uscire di Israele il popolo. When God made the Israelites to come out, Fra i 12 tribù, quando hanno fatto il tabernacolo, God made these tribes. Dio ha fatto in modo che questa tribù poteva essere intorno al tabernacolo. God made this tribe that it would be in middle of around the tabernacles. E loro avevano questo scopo di studiare il tempo che Dio faceva per aiutare Israele a alzarsi e a camminare. So they have this idea of time, the time of to follow the Israelites in walking time. Loro potevano capire il tempo, They understand the time. potevano capire e discernere le realità del tempo che loro stanno passando. They know the reality of time they were passing through. E loro erano come dei giraffe. They were like the zebra, the giraffe. Noi vediamo questo animale che ha un collo più lungo per vedere le cose da You lontano. see this animal that has a long neck that they can see a very far distance. Loro, questa tribù era come una tribù che era preparata per vedere le cose da lontano. This is a tribe that they can see things for a very far distance. Perché Dio era preparato attraverso di loro a rivelare le cose nascoste. Because God has prepared them to see things that is being hidden. Delle persone che erano preparate a capire il tempo che stanno passando. There were people that will understand the time that is passing through. Il tempo che si doveva fare per gestire la loro vita. The time for them to organize their life. Perché in questa vita, del tempo della fine, non arriviamo più a capire nulla. Because in this life we don't even understand anything Ma anymore. Dio ha bisogno di questo popolo. But God needs this type of people. Perché nel tempo della fine Dio ha detto che io manderò il mio spirito. Because God said, I will send my spirit. Vuol dire che la grazia di Dio sarà di sopra delle nostre vite. The blessing of God will be on top of our life. Dio sarà con noi per aiutarci a capire le cose del tempo della fine. God will be with us to understand things at the end. Ma in questa tribù di Issachar, These tribes of Issachar, Dio conosceva questa tribù God knows these tribes. e Dio aveva detto che loro avevano la capacità di discernere i tempi. And they has the capacity of to understand time. Non lo so, tu nella tua vita, tu hai la capacità di capire i tempi che tu stai passando. I don't know if your life, if you have the capacity to pass the time you pass now. Hai la capacità di discernere che cosa Dio vuole per te a questo momento che tu stai passando. Do you have the capacity to choose this time that you're passing through? E così questa tribù era una tribù come le aquile, loro potevano vedere più lontano possibile. This tribe is like a tribe of eagles that they can see very far. E noi dobbiamo essere questa tribù. And we have to be like this. Dio ha bisogno nel tempo della fine delle persone che hanno le capacità di capire il tempo, God needs people that has the capacity to understand time, di discernere le cose che Dio ha fatto per il loro futuro. to see what God has done in their future.
tante persone camminano, non vedono il futuro, così cadono nella strada. Many people will walk, they don't see the future, they will fall away. E così anche qua Davide non sapeva che cosa doveva fare. So David did not know what to do, Ma lui aveva la parola di Dio. but he was having the word of God. Dio aveva detto a lui che tu sarai un re. God told him that you become a Io king. ti porterò in questo trono. I will take you to this throne. Ma come lui non sapeva, But because he never knew, questo popolo si sono avvicinato da Davide. these people came towards David Come loro sapevano discernere i tempi, because they know the time. hanno detto Davide adesso tocca a te perché è il tempo che Dio ha stabilito per te. They said, David, it's your time now because this is the time God has made for you. Forse Dio già ha preparato delle grandi cose per te. God has prepared a big things for you. Tu devi pregare e cercare Dio affinché Dio possa rivelare a te il tempo che tu stai passando. God has prepared the time that you'll be passing through for you. Come ho detto all'inizio, ogni tempo ha la sua stagione. As I said before, everything has a season. E in ogni stagione che noi viviamo dobbiamo capire il linguaggio di Dio. And every season will pass and we have to understand the language of God. E così la nostra Chiesa deve cambiare dimensione. So our church needs to change the dimension. Noi vogliamo essere come questa tribù che aveva la rivelazione, che potevano capire il tempo, We have to be like this tribe that understand the time to che change. poteva sentire la voce di Dio per loro, That held the voice of God for them. poteva sapere che cosa devono fare per il loro They futuro. knew what was going to happen in the future Perché Dio parla sempre. because God speaks always. Amen. Amen. Ricordati nella tua vita Remember your life che Dio parla sempre. that God speaks always. Dio rivela la sua volontà. God always brings His E will. noi che non vogliamo capire questa It's volontà. we that don't want to understand the will. E così Davide, senza sapere, So David, without knowing, Dio aveva già suscitato fra le tribù una tribù che poteva interpretare il tempo. God has already made from the tribes to tribe who can interpret to Him when Oh, the time che will Dio come. faccia di te una persona che potrà interpretare il tempo. God makes somebody in you that will interpret your time for you. Che tu possa avere la visione dell'aquila, That you can be a vision of eagle. la visione più lontana delle cose che sono ancora A oggi. vision far away from today. Che tu possa capire e discernere il tempo che Dio ha stabilito per la tua vita, per il tuo futuro. That you can understand the time God has made for you, your future. Impara a capire il tempo di Dio nella tua vita. Learn how to learn the time of God. Perché noi ogni tanto cerchiamo che Dio possa rispondere. Because sometimes we will expect God to answer. Ma come ho detto all'inizio, il problema tempo I said before, the problem time è quella che crea problemi nella vita di tante persone. is the problem that brings things, the thing that brings problem to many people in life. Se Dio ha sistemato il tempo per te, If God made a time for you, noi dobbiamo gestire il tempo. you have to work on that E nel time. tempo che noi stiamo passando, And the time you're passing, impara a discernere questo tempo che tu hai, learn how to choose this time a pregare per questo tempo, and pray for this time. affinché Dio possa realizzare delle grandi cose per te. That God will realize things for you. Perché l'uomo è stanco, vuole le cose subito. Because humans are tired, they want things quickly. Mentre che Dio ha stabilito il tempo per aiutarti a crescere e a vivere delle grandi cose. But God has made the time for you to grow so that you can understand things. E nella realtà del tempo And the reality of time, dobbiamo sempre ricordarci che Dio usa il tempo per benedire la nostra vita. we need to understand that God takes the time for us to understand our Ci sono life. le persone che hanno pregato nella loro vita, che hanno cercato, Signore risponde, dammi le benedizioni. There are people that have prayed, expecting God, answer me, bless me. Ma Dio nella sua natura ha stabilito che ci sarà un tempo che Lui ti risponderà. God in His time has made it that there is a time that He will answer you. In questo tempo tu devi crescere. In this time, you need to grow. Lui non ti darà soltanto le cose subito, ma Lui inizierà a preparare a te He nel will not tempo. give you immediately, He will be preparing it for you. Davide aveva già ricevuto la benedizione di Dio dentro di sé, David already received the blessings of God in ma him. Dio ha usato il fattore tempo per arrivare a realizzare questo. But God was having time to realize those things in his life. Se tu non sei come questa tribù di Issachar, If you're not the tribe of this Issachar, che loro cercavano, capivano il tempo giusto per entrare e avere le benedizioni di Dio, that they were trying to understand the time to understand
the will of God. Oh, nella tua vita tu girerai per trovare soluzione nella tua vita. In your life, you will turn around to understand the time. Come il popolo di Israele sono usciti dall'Egitto e hanno avuto problemi nella loro vita. Like the people of Israel came out of Egypt, they will start having problems in their Per life. mancanza di non capire il tempo, hanno girato 40 anni nel deserto. For lack of not understanding time, they were in desert for 40 years. Oh, che lo Spirito Santo possa aiutarti stamattina. I hope God, the will of God will help you this Che morning. la grazia di Dio possa scendere nella tua vita per aiutarti a discernere il tempo. That the blessing of God will come down from heaven to make you understand the time. Se tu non sai gestire il tempo, If you don't know how to control the time, tu piangerai, tu cercherai e tu condannerai Dio. you will cry and condemn God. Lui è Dio, He is God, il creatore del cielo e della terra. the creator of heaven and earth. Vuol dire che lui sa ogni cosa per He te. knows everything for you. Lui ha messo il fattore tempo per aiutarti a crescere. He has made it for time for you to grow. Ma in questo tempo lui lavorerà il tuo But cuore. in this time, He will be working in your heart. Inizierà a lavorare la tua He pazienza. will be working in your patience. E così alla fine lui realizzerà questo. With time, He will realize it for you. He Questa è will la cosa reveal più it for you. importante per noi. This is very important for Se us. noi vogliamo la grazia di Dio nella nostra vita, Thank God in our life. dobbiamo lasciare che Dio possa operare nella nostra vita. We need to leave God to operate in our Ma life impara a conoscere il tuo Dio and learn how to love God. e Lui provvederà per te. And He will do it for you. Mi ricordo della storia di Maria e Marta quando è morto Lazzaro. I remember the story of Mary and Magdalene when Lazarus was dead. Quando è morto Lazzaro, When Lazarus was dead, Maria e Marta erano lì, hanno aspettato, hanno mandato un messaggero a Gesù Cristo. Mary and Martha, they sent a message to Jesus. Hanno mandato un messaggero per dire: Gesù, guarda, Lazzaro sta morendo. They sent a message out to Jesus to say, look, Jesus, Lazarus is dying. Hanno avuto bisogno di una soluzione subito. We need a solution quick. Ma la soluzione non viene subito. But the solution did not come early. Gesù ha detto: io so, arriverò. Jesus said, I know I will come. Amen. Amen. Dio sa fare le cose giuste. God knows how to do things in the right Dio sa sistemare le cose giuste. God knows how to fix the right thing. Noi dobbiamo soltanto avere la visione di Dio. We only need to have the vision of God. Camminare nel tempo di Dio. Walking in the will of God. E Dio benedirà la nostra vita. And God will bless our Perché life. se noi non capiamo il tempo, If we don't understand the time, noi andremo fuori la volontà del we'll tuo go creatore. outside the will of God. E ricordati che Dio ti ama. Remember, God loves you. Ogni stagione, ogni difficoltà, ogni prova che tu potrai passare, In ricordati che Lui è con te. In every situation, in every time, remember that God loves you. He's always there for you. Perché la soluzione c'è, ma noi non vediamo questa. Because there is a solution, but we don't see it. E nella soluzione di Maria c'era una risposta. In solution of Mary, there was a answer. E hanno aspettato subito Gesù. Gesù è venuto dopo la morte. But they were expecting God quickly, but Jesus came after the death of Ci sono le Lazarus. cose che tu stai pregando, tu non riesci a averlo e alla fine tu vedi che è finito. There are people that are praying. You think it's over. You think it's finished. Come Maria e Lazzaro, Maria e Marta, quando hanno visto Lazzaro morire, hanno detto: ma che cosa ancora serve? Finito. When Mary and Martha saw that Lazarus was dead, they said, okay, what can we do? It's finished. It's over. Gesù poteva fare le cose prima che moriva Lazzaro. Adesso che è morto, che cosa serve ancora? Jesus could have done something before he died. Now that he's dead, what can he do? E hanno accettato la morte. They accept the death. Ma dopo 3 giorni la Bibbia dice che Gesù si è avvicinato After 3 days, the Bible said Jesus came e ha incontrato Maria e Marta. and met Mary and Martha. E loro hanno detto: Signore, Maestro, se tu veniva prima, le cose sarebbero diverse. And they say, my master, if you have come early, things would have been different. Non lo so, forse nella tua vita ti sei scoraggiato nella vita. I don't know what you've given up in your life. Non vedi più, il tempo è passato, quello che tu hai cercato da Dio non riesci più a averlo. You see that the time is gone. Those things that you've asked from God, you can't get it. Ma la cosa più importante è che tu devi capire il tempo che Dio ha stabilito nella tua vita. But what you need to understand is the time that God has made in your Perché life. c'è la risposta di Dio nella tua vita. Because there is always an answer from God. C'è la risposta di Dio nella quella che tu stai cercando. There is always an answer for what you're looking for. Sia con questo popolo, questa tribù di Issachar.
or from these tribes of Issachar, loro avevano la capacità per capire il tempo. they have the capacity to understand the time. Quando tu stai passando una sofferenza, tu devi capire, Signore, ma perché? When you're passing through a situation, you need to understand Aiutami a God, capire why. perché io so che c'è la mia Make me to benedizione. understand, because I know there's a vision in it. In ogni cosa c'è la benedizione di Dio. In everything, there's a blessing in God. C'è la mano di Dio invisibile che tu non vedi. There is a blessing of God that I cannot Tu see. devi andare a pregare, Signore, And you need aiutami. to pray and pray and say, God, Io help voglio me. capire I perché need to tu hai la understand capacità you. di aiutare a I me. want to have the capacity to understand you. E Dio ti aiuterà. And God will help you. Si rivelerà nella tua He vita will reveal the things to you. e benedirà la tua vita. And He will bless your life. Quando Gesù è venuto ha visto Maria e Marta, When Jesus came and saw Mary and Martha, ha detto io sono la resurrezione. He said, I have the solution. Amen. Amen. Anche se il tuo problema non funziona più, Even when your problem is not working anche se anymore. quello che tu hai pregato, tu hai visto che non è finito, Even when you pray, you see that it's over. ricordati che noi abbiamo un problema con un resurrettore. Remember that we have a solution. Lui ha la capacità di cambiare le He cose. has the capacity to change Il everything. suo for problema you. è soltanto lui ha stabilito il tempo. The only thing that He has the time Tu for devi it. sapere il tempo. You need to know the time for E it. tu devi sapere che in questo tempo Dio mi risponderà. And you know when the time will come, God will answer you. Ogni stagione ha il suo tempo. Every situation have a time. E se tu non riesci a capire il tempo, And when you don't understand the ti time, sbaglierà. you make a mistake. Ma sì il tempo giusto, But when you know the right il time, momento giusto, the right time, le realtà che Dio ha fatto avvicinare nella tua vita, reality God has made for your life, oh, io posso assicurarti, I assured you, sì il tempo per te, nessuna cosa potrà togliere questa benedizione di when Dio. it is time for God to bless you, nobody will take it E away. così noi dobbiamo capire il tempo di Dio So we need to understand the time e of God vivere la grande benedizione. and understand the will of God. Dio ti ha parlato. God has spoken. Gesù è venuto quando ha visto Maria, Jesus came when he saw Mary. ha detto io sono la risurrezione. I have the solution. Ha detto dove è Lazzaro? He said, where is Lazarus? Ma loro ha detto ma è finito già dopo 3 giorni. He said, he's dead after 3 days. E Gesù ti sta dicendo stamattina, And Jesus is saying, this qual è il morning, tuo problema? what is your problem? Che cosa tu sta passando stamattina? What are you passing through this morning? Che cosa è successo nella tua vita? What happened in your life? Lui è la resurrezione. He has the solution. Lui ha la capacità di He cambiare. has the power to change Quella it. che è morto, lui può dare vita. Even when he's dead, he can give Amen. life. Amen. La cosa che è morto, lui darà vita. What is dead, he can give life. Perché lui è Dio. Because he is God. Lui ha la capacità su ogni cosa. He has the capacity Noi to dobbiamo everything. credere in lui. We need to believe E in lui him. sistemerà ogni And he cosa will per fix te. everything for us. E lui ti sta dicendo He's stamattina, saying this morning, se le cose non hanno if funzionato, anything is not going well, lui ha messo il suo spirito dentro he di has put the te. spirit in you. Inizia a cercare il tempo perché lui si rivelerà nella tua You vita. have to start looking for it, for the time, because he has put it E in lui you. benedirà la tua vita. And he will bless your life. La cosa che tu devi avere nella tua vita è la pazienza, All you need is patience. la perseveranza. You're patient. E ci sarà la risposta di Dio per te. And there will be an answer from Gesù God. ha cambiato la realtà di Marta e Maria. God has changed the life of Mary and Martha Perché lui è venuto per dare soluzioni. because he came and gave the solution. Stamattina lo stesso Gesù vuole cambiare la tua This vita. morning, the same Jesus wants Vuole to change rivelarsi nella tua vita. you. He wants to reveal to your life Affinché tu possa imparare meglio a capire il till tempo you di Dio per understand te. the time of God. E capendo questa tu capirai la tua If you benedizione. understand the time of God, you understand the blessing. Perché Dio vuole benedire la tua vita. Because God wants to bless your Ma tu life. devi avere la visione dell'aquila. God wants to bless your life. La as an visione più eagle. grande di quella che tu hai. A big vision Di more than the vedere one you altre see. le realtà che tu stai passando. A big reality more than the one you're Perché se tu passing through. rimani così, le cose non hanno funzionato, non andrà mai avanti. When you stay like this, things does not work. You need to go forward. Ricordiamoci sempre, Bill Gates, quella che fa i computer, i Microsoft. Remember Bill Gates, the famous Noi dobbiamo computer. ricordarci, non è nato con un computer a He mano. wasn't born with a computer in his E hand. non è nato con i miliardi. He wasn't born with money. Ma lui ha dovuto lavorare. But he worked. E ha avuto fallimento, ma è andato avanti. He worked and made a lot of ideas to La go vita è forward. fatta così. Se tu impara, tu discerni il tempo, Dio ti aiuterà. Life is like that. When you learn and you choose time, God will help you. Il problema dell'uomo è capire il tempo di Dio. You need to have the time to understand E God. Dio voglio che tu possa oggi capire questo tempo, And God wants you to understand this time, capire il momento giusto the right time, e così lui benedirà il tuo futuro. so He will bless your life. Amen. Amen.